In famiglia c'è sempre una persona che vi fa impazzire Devo andare a prendere gira alle 4 di mattina Viene una volta l'anno e poi se ne andrà domenica Purtroppo non potete scappare quando quella persona è vostra sorella Allora come stai? La vostra sorella gemella Stai diventando pelato? Eh? No, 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 stai ingrassando ma i tuoi capelli non capiscono che dovrebbero coprirti la testa Ok Dai produttori di Mia moglie per finta è un weekend da bambuccio Tu e Jill vi somigliate da morire? Non ci somigliamo per niente, te lo garantisco Jill non è affatto timida Tira! E non ha intenzione di andarsene Ha fatto una lista di cose che mi piacerebbe fare Mare, andare a cavallo Andiamo! Oh mio Dio! Ascolta tesoro, non potresti fare un piccolo sforzo, è tua sorella Non distruggermi la piscina Quest'anno Indovina chi ti porterà alla partita dei Lakers? Vado con mio fratello Gibello Romaggio del signor Pacino Che cosa? Ma è fantastico, devi chiamarlo subito! Dalla Columbia Pictures Non devi far altro che colpirla Tutto qua Pull! Wow! Oh mio Dio! Sicuramente ne hai altri! Ah, me li sarei meritati Ma stranamente no Che cosa vedi, mia sorella? Vedo una ragazza che vuole essere considerata Ma che non lo è La famiglia è per sempre Papà, tu sai saltare la corda? Eravamo i campioni! Adam Sandler E Jack E Jill Tuoi papà avete i poteri dei gemelli? Alcuni gemelli sentono quando l'altro soffre Un po' più forte No, Jill, smettila Sta scherzando Cosa? Lo hai sentito papà? A dire il vero qualcosa ho sentito Orgoglio per mio figlio Don't bring me down